Ciao Allen! Stavolta non sto a Umbriago! Ciao! Ciao oggi è un bellissimo giorno di primavera! Stavolta non sto a Umbriago! Facciamoci un selfie insieme! Aspè! Madonna che il sole, porca troia! Stiamo andando a festeggiare per la terza volta del mio compleanno perché ogni volta che io faccio gli anni è come se facciamoci un sacchettino! Salve! Caramello? Oh allora! Sì caramello è pure colato! Salate! Aspetta eh! Ah abbiamo preso! Bevo! Grappa! Chi se li ricorda? Aspetta va! Nocciola! Questa è nocciola! Poi... Grappa! Lampone! Lampone! Caramello! Aspetta! Fravola! Questo cioccolato bianco! Così non me ne ricordo più! Neanche io! Ah aspetta! Passito! Qualcosa col sigaro! Il sigaro e il passito pure! Il tabacco e il sigaro! Tipo passito! Ma andremo! Ma andremo! Ma andremo! Aspetta quando mordi questo perché è buonissimo! Guarda! Vai! Vieni! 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 Questa sembra che sia un po' di gusto! Vediamo un po' come! Avesso ce ne sera non è vero! L'amato più buon! S potuto dauminare! Vieni! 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 L'acqua! Vieni! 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 No, but it's a different one. Wow, fantastico. Wow, fantastico. Is this the most important? Yes. Wow. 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 That's a good thing. How are you doing? Monkey bread. Mm. So sweet. Bye. I love the mommy. Let's go. no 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 che cazzo no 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 no